ma il tipo non è indietro? vado e io mi sa che sarà dura ora che si va a fare è stata è stata Sì, c'è un po' di acqua Venta Mettila lì, mica qua, altrimenti non sali lì Non ho ancora mali Non è mali, sì Sì, non è stato pienso Sali Vieni lì, vieni lì Eh, mi sa che io mi pianto anche qua Sì, sì Eh, provo ma, tardi Eh, buona Ormai non parto più di qua Aspetta un po' Sì, sono arrivato lì Aspetta Quanto che si è? No, tu non lo so Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì Tätä vieti colchata la donna che lo penso qui, di uffa la legge è la scala qui eh, la scala è la moto qua è una parola non ti prendi già prima prima dell'uso volevo farla voler prima porca trozza vai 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 porta la tema madonna non mi do neanche con le scarpe ma questa l'anno scorso non l'abbiamo fatto eh no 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 la giudo l'ho fermato e l'ho fatto quel punto la giudo l'ho fatto quel punto la giudo l'ho fatto quel punto eh ma questa cosa è blu ma Francesco che fine fa? ma Francesco che fine fa? ora è difficile no no chiedevo di Francesco eh Francesco ma io hai detto che mi viene andato qui eh dai dai hai detto aspetta qui perché non ho visto piedi ma poi scendiamo di qua ora no è difficile ma ci devo fare eh è difficile cosa fare? ahahah ahahah si ma amico ti ho fatto dietro un mega principiante cazzo cazzo era stravolto eh eh troppa roba vai fuori vai fuori alla parte riva ok a a a a a a a a un cazzo di rato qua Ma vaffanculo, ho preso il ramo, cazzo Doviene andare un piano indietro sai? Eh, perchè ho preso il ramo la Alla volè! Ah vaffanculo Altra volè, incredibile Ma c'è andata Cazzo Si è andato di nuovo in tronco Sto con questa cosa nel tronco di merda lì Maledetto E' vero E' un casino Tengo io di qua Aspetta No, lì dove ho bisogno Ok Aspetta, trovi Aspetta Aspetta Adesso la giro da dietro Occhio Occhio Da davanti te la prendo Aspetta Perraffanculo Ma questo sarebbe il tracciato verde Col cazzo Lì bisogna proprio allargare Perché Quel tronco maledetto lì Lo stretta troppo Cazzo Alla faccia del filmato Questo era quello semplice Alla faccia del filmato Occhio Alla faccia del filmato ma non è possibile ma porca troi mi sono diventato piantato